E buonasera, buonasera a tutti, buon Ferragosto Maurizio, buon Ferragosto Clettini, buon Ferragosto a tutti noi, a tutto il mondo. Inizio questo discorso partendo dalle varie ed eventuali. Nell'ottica delle misure di minima e di massima, posto che gli equilibri si fondono sulle acrobatiche metaforiche diseguaglianze meteoriche addominali, crediamo opportuno distinguere ciò che si deve da ciò che si può. No, cazzo, siamo tutti d'accordo che oggi bisogna porci le domande, ma se avete domande da porci, ma fate la vostra sorella, schifosi. Inoltre, visto il perdurare durevole della durezza dei miei droni, pongo come paradigma il prioritario delle nuove calzature. Avrete tutte le nuove calzature che qui col caldo si fondono le suole come si fondono le palle di chi ancora mi ascolta. Oggi si deve e si può. A breve avrete l'infradito decisamente più comode e anche più fresche. E anche queste vi saranno date dal microcredito sociale e dai toc toc. che in autunno vi elargiremo nella misura in cui sarete ancora allineati. Non vorrei spendere altre parole a cazzo di cane e la minca del rabbino sclerotico, ma io mai una sola volta sono venuto meno alla parola data. Mai una sola volta! Non sapevo nulla, vi giuro, non sapevo nulla dei finanziatori arabo-cinesi che sono forti questi cinesi, ma si sono mostrati evanescenti. nulla di sto cazzo, quel sacco del finanziatore arabo, sto cazzo. Nulla dei token token che non sapevo che io pensavo fosse un ballo caraibico. Ma lo ripeto, mai una sola volta vi ho mentito sull'MCS, perché a breve ne darò è vivenza è vivente. Nella dinamica di un nuovo paradigma ci sta che si commettono degli errori, ci sta ma da trondi chi è senza peccato scagli la prima piastrella? Come dice la Iuia della mia Juve, il grande ferruccio di bala, il mio BVU avrà il 60% dei suffragi e questa non è promessa, questa è in realtà reale, parola di fanfare, che la si smetta di perseguire. Piattaforme ignote, siateci, siateci esclusivamente nella nostra piattaforma. Colpiviu, Colpiviu, Palavu, scalzeremo vigne e orti, infrangeremo il mito delle cipolle morettane, saremo adeguati alla vita del palaviso delle merde. Il solo palaviso che dal principio io vi ho insegnato. Sovia, clettini miei, in ottunno, quando usciranno i funghi, mi verranno altre iperboli che ve, e anche su queste navi. Non vi mentirò? Mai. Io non vi ho mai mentito. Io, fo fo, fo questo, fo quello, fo un cazzo, mai una sola volta vi ho mentito. vi ho sempre mentito, non una sola volta. Buon Ferragosto, buon Ferragosto, buon Ferragosto a tutti ragazzi, continuate a starvi nel mondo migliore che lì veramente si sta d'incanto. Arrivederci. Buon Ferragosto. Buon Ferragosto. Buon Ferragosto. Buon Ferragosto.